Freddura. Cosa fa una lumaca sopra la tartaruga? Cosa fa? Chiede un passaggio. No, non rovinate. No, non lo so, non lo so. Due lenti a contatto! Due lenti a contatto. Hanno già capito? Ma se l'era preparata. Cosa fa un palo nell'acqua? Galleggia, galleggia. Palombaro! Palombaro? Occhio! Fatto? Beh, allora un'altra canzoncina perché comunque la mia ne ebbe molto. Attenzione, a cappella, vai! Vai, vai, vai! Il cuore mio non dorme mai per inventarti accanto a me. Nessuno sa chi sono io. Il primo bacio è stato mio. Impazzisco senza te. E ogni notte ti rivedo accanto a me. Se bruciasse la città!